Mi ha scoperto Non va lì, non va lì Ah, Ale, le presine ha detto che gli servono domattina Presto No, primo piano così è allucinante Ecco Com'è che funziona, prego Buonanotte, grazie di tutto Amico per sempre Com'è che funziona? Com'è che funziona? Amico per sempre Questo? Ah, è semplicissimo, c'è delle cuole sulla griglia Questa chi la metti qui Scende giù Questa la giuda qui, sta la grondaia Mi conosceva? Grazie Aspetta, aspetta la sua sigaretta E niente E niente Mi ha scoperto Eh? Eh? Ah, mi ha scoperto E niente